Con l'ultimo weekend di agosto arriva il momento di salutare i vacanzieri, il Cilento torna piano piano al mood slow che lo contraddistingue e anche se in molte località estive gli eventi continuano e così il divertimento, di certo nei paesi si può dire addio alle lunghe code di auto che hanno reso più insopportabile la calura estiva e interrotto il relax anche sulla costiera cilentana. L'ultima fiammata c'è stata sabato e domenica sulle strade locali per i rientri. Sulla rete gestita da ANAS sono state rispettate le previsioni da bollino rosso con traffico progressivamente in aumento a partire dal pomeriggio di venerdì 30 agosto. Rispetto però al precedente fine settimana è risultato in diminuzione del 5% circa con una concentrazione nelle ore diurne eccetto che sull'autostrada del Mediterraneo dove il traffico intenso si è registrato anche di notte. Sulla 2 i transiti rilevati sono stati oltre 2,6 milioni, meno 13% rispetto allo scorso fine settimana. Ancora elevata la mobilità di rientro con traffici in direzione nord maggiori dell'80% rispetto alla direzione sud. In sensibile diminuzione anche i transiti sulla statale 18 tirrenia inferiore dove il decremento è registrato un dato pari a meno 16% con 429 mila transiti totali. 140 mila i transiti sulla statale 18 presso Salerno, circa 86 mila presso Capaccio Pestum. Per chi resta nel Cilento o torna nei weekend rimane il bel mare di settembre da godersi ma nonostante le tante belle intenzioni, i discorsi sulla destagionalizzazione e il caldo che resterà ancora per diversi mesi, si può dire inevitabilmente che la stagione turistica del Cilento, già molto breve ballerina, si è conclusa.